vilicus sua servet diligenter il fattore vilicus custodisca servet attentamente diligenter le sue cose sua dunque stia attento alla sua proprietà alienis sottinteso rebus manus abstineat tenga lontano abstineat le mani manus dai beni altrui alienis non sia ne sit ambulator uno che passeggi alla lettera cioè non sia uno sfaccendato sobrius sit semper sia sit semper sempre sobrius sobrio segetem ne defraudet non trascuri ne defraudet il campo segetem